L'ho perduto, ho perduto Nelson, l'ho perduto, per di che cosa mi lamento, è stata colpa mia, perché non ho saputo accettare il suo amore, perché l'ho disprezzato, un amore costante, un amore fedele per tutti questi anni, perché sono stata così cieca, Dio mio, e ora non ce ne vedo, l'ho perduto, l'ho perduto. Mia Vesmaria, perché stai piangendo? Tu? Sì. Tu qui? Ho bussato alla porta, però non mi hai sentito. No, non ti ho sentito. Scusami, però ho dovuto usare le chiavi. Vabbè, ma non c'è bisogno di chiedermi scusa, questa è casa tua, l'avere intrusa sono io, quella che dovrebbe prendere le sue cose a darsene via di qui, sono io. Ti senti male? Sì. Allora sarà meglio chiamare un medico? E perché non dovrei chiamarlo se ti senti male? Lascia che lo chiami. No, no, non voglio non disturbarti. Nia Ves, tu desideri che rimanga con te stanotte? E perché? Per starti vicino. No, no, non disturbarti. No, non è un disturbo, amore mio, al contrario. No, non importa, non preoccuparti, io me la caverò da sola. No, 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 non sentirò ragioni, non voglio lasciarti sola stanotte. Era tanto tempo che non mi sdraiavo sul mio letto, che... Ti giuro, ne sentivo la mancanza, Nieves. Nelson, Nelson, perché sei venuto? Perché sono venuto? Beh, perché pensavo che avessi bisogno di me. Se hai intenzione di restare, io non voglio che sia solo per questa notte. No, vieni, vieni qui. Io voglio che sia per tutta la vita, Nelson. Per tutto il resto della vita. Io non voglio che tu vada a vicchia. Oh, non piangere. Nelson, per favore, se tu davvero mi vuoi ancora bene, per favore, fa quello che ti chiedo. Ora basta, amore mio, basta, non piangere più. Ti sentirai peggio se piangi così, eh? Nelson, perché sei venuto? Ti hanno detto qualcosa, eh? No, amore mio, sono venuto perché pensavo avessi bisogno di me. Sei venuto perché... perché ti faccio compassione, perché ti faccio peggio a vedermi così buttata su questo letto. Guarda che disastro, come sono brutta. Perché anche se sei brutta, se sei un disastro, buttata su questo letto, io ho tanto bisogno di segno. Non piangere, amore mio. Nelson, Nelson. Basta, amore mio, basta. Io non voglio che tu ti senta triste. Ma io mi sentivo tanto sola, tanto triste. No. Così abbandonata sentivo la tua mancanza. Io... Non voglio che tu sia così infelice, amore mio. E se tu lo desideri davvero, io resterò qui con te. Nelson. Ah, Nelson. Nelson. Che cos'hai? Perché stai piangendo? Nelson, ascolta. Tu, tu credi che... che io ti amo? Sì, amore mio. Tu credi che io ho bisogno di te? Sì, amore mio, certo che ti credo. Tu credi che io sono innamorata di te? Ma certo che ti credo, amore mio. Perché non dovrei credere? Lo credi veramente, veramente, ne sei sicuro? Che cosa vuoi? Che te lo giuri? Giurami. Allora te lo giuro. Amore mio, te lo giuro su ciò che ho di più sacro. Perché non dovrei crederti, amore mio? Perché non dovrei crederti, mia Resmaria? Tu sei la cosa più importante che ho a questo mondo, sai? Per questo sono venuto, perché... perché sapevo che avevi bisogno di me. Nelson, ascolta. Ora voglio dirti una cosa. Però preparati, Nelson, perché... perché è una notizia importante. Sì, sì, va bene, dimmi. Ascolta... La mia indisposizione... Tutto il mio malessere... Tutto questo è perché... È perché diventerò madre. No. Sì. No, davvero, Nieve. Sì, è la verità. Sul serio, amore mio. Sì, sul serio. Senti, Nieve e Maria, però... Tu non sei proprio sicura, no? Non sarà una sensazione, non ti starai sbagliando, no? No, no, ne sono sicura. Amore mio. Amore mio, che notizia stupenda. Ho già fatto le analisi. Mi ha messo un figlio tuo, amore mio. Te lo giuro, ho già fatto le analisi. E il risultato è stato positivo. Che notizia stupenda, amore mio. Che emozione stupenda. Un figlio tuo, amore mio. Sì. Nieve, ti adoro, amore mio. Io non te l'avevo detto perché... Perché ero convinta che non mi volessi più bene, che ti... Che ti fossi stancato di me, sai? Nieve, se ti ho lasciata è stato perché... Perché soffrivo troppo al pensiero di non averti conquistato. E per questo mi sentivo amariggiato, mi sentivo triste. Ero fuggito, però... Non vivevo senza di te, Nieve. Per questo sono venuto stanotte. Per questo sei venuto? Per stare con te, per stare con te, amore mio. Perché io non volevo che tornassi solo per il bambino, sai? No, no, sono venuto solo per te, amore mio. Ti amo. Perché avevo bisogno di te, Nieve Smaria. Ti amo, ti amo tanto. E ora ti amo di più perché stai per darmi un figlio. Ti amo di più, amore mio. Nieve Smaria, amore mio. Hai visto come è la vita, vero? Desideravo tanto essere madre. E Dio, fino ad ora me l'aveva negato perché... Io credo che lui voleva che fossi tu il padre di mio figlio. Solamente tu. Solamente tu.